Niente locali e belli scatenati, Bella Rodriguez quest'anno festeggia i 38 anni in famiglia nella sua casa di Milano con Stefano De Martino, i figli e tutto il clan Rodriguez. È una nuova fase per l'Argentina che dopo aver avuto una figlia d'Antonino Spinalbese sembra aver ritrovato la serenità del passato accanto a De Martino. Stefano adesso è a suo agio con la famiglia di Belen e stavolta tutti sembrano fare sul serio. Grazie a tutti!